Ander togli il pronto, togli il pronto un attimo, togli il pronto Vediamo che, secondo le statistiche, la mia dovrebbe essere più forte Le statistiche sarebbe Juventus Real Madrid, finale di Champions E inizia così, guardiamo Papà culo, merda Vediamo, com'è andata qui Donna Roma 76 in porta Mi fa piangere il culo Guardate che squadra fin... Cosa? Cosa solo sti arco baledi nella tua squadra? Come? Arco baledi Chi è quello a tt con i dentori da castoro, Anderì? Eh sì, ma è Zecco Ah, è Zecco quello Zecco 87, sì Ma qualcosa ti... che cosa, pizzi? Stiamo cari, dai La partita appena iniziata Chita balde, taleon, quello qua Vabbè, torniamo indietro Rossi Stiamo facendo girare la testa Zecco Zecco Caleon, 1-0 Oh, affizzi Cosa dici, cosa dici? Stiamo già quittando Ha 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 andiamo di colla andrebbe chiusa e mi critica a manu l'asso e posso ricompare anche lui io ce l'ho di già zio alla recuperazione cdp è vero eh, ho sempre avuto io manu l'asso eh guarda, ha fatto 200 partite l'altro giorno, mi è uscito guarda zeko tutto fermo mica ma come arbitro no mi sto provando come cazzo è entrata perchè è ferrico? eh, il campo di gioco ma il portiere era più dietro della pal... eh, cosa? lasciamo perdere, i ragazzi giusti di faiga FIFO è partito non mi fa le skill, non mi fa le skill va bene vabbè alexandro cazzo di croce buono cazzo fatto no dai scusa zio dai che tabaldee minchè questo è brincato il mio allenatore che non ho da lì se ne sarà oddio donaruma coi piedini mi chiamano rumore coi piedini puzzolini grazie ok monolass monolass quale vedi da fare dai vedi volevi nooo eccola piani grazie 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 melicovic savic ma i killini che sono i guai killini da una vita dai minchia oh abbiamo giocato l'ultima volta non tante bufane eh e savi già killini la difesa è sempre stata quella buono no l'unica roba che giocava a 4 la difesa lascio raggiunto i milioni di arancioni bravo melicovic savic dice di una consiglia consigli provi c'è zecco qua eh cosa serve se non la far gol maffango hula se non la mette qua uuuu arriva manolas uuuu cicca nooo non ci credo c'è spazio davanti fizzista maffango hula al cristo è uscito nel rumo è vicino è sempre sono coglione sono coglione doveva struttare sono coglione mi sono mangiato un gol hai visto che ho fatto ho fatto pure la skill andry madonna quanto sei un gatto il problema è che lui il problema è che avevo schiacciato non per fare quella però ci sono dettagli grazie grazie zecco vadoo vabbè De Rossi gol ma ci lo consigli eccolo qua il gol vabbè vabbè ma pensa manovra interrotta dagli avversari liberi però siiii guadagna metri verso l'area ehi rigore a vitro ma cosa autoscontri che sono andato addosso scusa ehi vabbè vabbè porca trova ma che c***o piani pfff gibala nooo gol vaffanculo non lo tesca dalle di sale ahhhh oddio carla roba che forti eroni grazie va bene gol quitta per te Dekko si ferma si ferma chi tu? nooo pfff nooo ma c'è quel napoletano di merda sbagliato Cosa? eh spagnolo ma giocando le Napoli merda lo so uuu volete sombranezzarmi venecovicsavics invece dice no venecovicsavics venecovicsavics e guarda il titolo non c'è l'intervento e io capito il tuo progetto per l'unica roba che si può fare imparato non ci voleva volto occhio alla vaca lo fa c'è la riuscita se riparte con la rimessa laterale de rossi ricominciare grazie a tutti ho detto è un omolo alla fuori sarà colpero ma tu stai tagliando il pisello eh si vabbè su qua vinci tutti gli impalli sto cazzo di guarda tutti gli impalli cosa che c'è sempre in mezzo ai passaggi ho capito ma perchè mi ci metto io vedi cioè non è perchè va bene vabbè vabbè qui ma non laschie spinge il zeko carta blu è proprio indegno un gioco vabbè ma non hai zeko carta blu ho sentito carta blu con la scritta arancione piani eh arancione basta no è blu con 87 arancione ok ho avuto dei dopo te lo rifaccio vedere eh eh perchè ho la febbre ramona no non posso rispondere rispondere dopo mi chiamano anche mentre sto giocando io sono in ferie fizzi di qualcosa ecco no scazzo quella è poi magari guarda il video e mi dice mica mi hai detto tu di chiamarmi sei responsabile mica ma mi insultano facciamo stare ok ha fatto la sostituzione no fizzi non puoi mica il gonzalo effettivamente ci si aspettava di più da lui oggi no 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 ma Vai vai Sandro Zeko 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 Che cos'è? La caramella Partito Ingoialano Ingoialano In verità dovrebbe ruzzare come un finocchio Bastardo Qua non spinge neanche a piangere La tristezza che cade Anzi Mario La partita apertissima Cioè se ho vincito In questo gol come che ho fatto Non è che schiacciato all'2 All'2 poi Se andiamo che parla via play Cosa fa? Partita comprata Attenzione Che rovesciata ha fatto Andri Ma fa' un culo Merda Mi hanno segnato un'altra Il senso che mi ha anche visto Non c'è padia Poi non hanno che sono tizio Ammazziti Questa balde Viste? Cioè se lo segnavo con i Sharawi adesso Me ne facevi altre due Era veramente Juve e Real Madrid Una rovesciata E 4 per Vabbè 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 Oh tutti Vabbè Vabbè Poi si metti in mezzo Vabbè E' l'ora E' l'ora E' l'ora dategli fuoco alla squadra C'è spazio per andare Va bene Zecco è Dio Zecco! Zecco! Dio E' Edin E' Edin E' Edin Zecco! Dio squadre che si equivale Mettere la firma Partiamo le conclusioni in porta Non si diremmo Hanno concretizzato La loro superiorità al tiro Con questo bel gol Siamo assistendo a un match Zecco Va bene Palla in mezzo Non buon intervento Interrompono bene l'azione Pallevane è un animale Ah C'è spazio E' davanti a sé Kayakon Milinkovic Savic Milinkovic Savic Occhio al suo movimento Bravissimo Milinkovic Milinkovic Vaffanculo Milinkovic Palla che è rimbalzata Sul corpo del difensore Si ripartirà con un calcio d'angolo Motonna Oh la finisci di fare Sto bug di testa Motonna E' morto Vero Ahahahah Questa corpo di testa Mi piace Oh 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 Uah Se vabbè C'è neanche Ronaldo Di far sentire Mi fa un calcio Il mangiatore di babà Il mangiatore di Di magia di Pagliolini Senzu Risultato adesso Sul 4 a 2 Grazie Ferma ma non controlla De Rossi Eccoci qua Il problema è che Andrà capito come gioco E quindi dice Campiglio sempre dove vado a passarla Consiglio No Non è vero No Non è una Perez Ma la recuperazione è interrotta Punta l'area Eh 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 Posizione la posizione è decisamente favorevole a questa Adesso metterò una legna Ma lo sono capace Se questo gioco è arrivato a tutti i cagare I miei di punizione Che c'ho 71 77 Che è Meliko Vissavic Ma Salve la butto Guarda che bomba però Che cosa? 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 Maragna metri Uuuh Uuuh Consigli Allarga Vengo all'anno E di bala no Dai Minchia Keita Balde Adesso lo vendo Sto coglione Mi prendo di un'altra nazionalità Sì anch'io Io Keita non lo uso più Ma quello che ti ho detto Di non prendi Cioè di Guarda se c'è qualcos'altro La prendi Ma vaffanculo va Mi ha rotto il cazzo Mi ha rotto Ogni volta che ti rassupino Occhio bastardo Che ti ho consigliato Puglione Fai ogni quantità delle parti Ma Ci mancherò Ma Adesso che sono Gola Siamo parare le due squadre Questa è emozionante Ce la possono fare Oh Guarda dove l'ha messa Dai dai Vaffanetti Pugare dai sanguizzi Wow Ma non è perché online Non me lo fa mai Ste cose Eh vaffanculo Uno al doppio Vaffanculo È strunza Cercano spazio Lo ferma Ma non controlla Va bene Cosa fa Pallina Ti ho passato dal portiere E' sul fagone dal bank Guardalo Che valedetto Bastardo Che sei Ma vaffanculo Ma c'è Manolas che segna Chi? Cosa? E' rossi Ma vaffanculo E' molto efficace Pensa a te E' rossi Mancano dieci minuti Alla fine della gara E' vaffanculo Ma chi è questo Quello cazzo Che è stato Che l'ho detto Oh è rotto il cazzo Nego Madonna Merda Occhio Cerca l'area di rigore Perciò c'è un infortuno Zecchio No Ma che Giusto Rosso Rosso Fuschia Fuschia Giusto Adesso faccio un'altra cosa Dio Ho scelto dal centro campo C'è spazio per andare Attenzione Siamo in area Ottima la chiusura Affermazione Ancora quattro minuti Da giocare Grande giocata Attenzione Pericolo Ottimo Il portiere Di pugno Allontana No No dai Abituriamo un'aera De rossi Non c'è Rima No Sbaglio E comincia un'altra azione Importante A cazzo del pari Ci saranno da recuperare Tre minuti Come mostra La lavagna Del quarto uomo Sminchia Se ti lavora Già gol Andri Mi dovrebbe fare Il giorno avanteso Ancora un passaggio Perfetto Sembra aver perso Lucidità Baragna metri Verso l'area Attenzione Pericolo No Minchia mi taglio le vene E la partita finisce dunque Come ha fatto Pizzi Tutto quello che si era fatto Si è mangiato il gol Se succedeva in weekend league Spaccavo il gioco Bella partitina zio Bella partitina Come un pitbull E vabbè E vabbè E' stato bellissimo Spero che sia Vabbè Ce l'ho riuscita Di bala Il gran gol Del fight Migliore in campo Fight E spero che ci becchiamo Al prossimo Vrrrrr Video Bella Buonasera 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 Buonasera